Ma già le ringhiere Oh facciamo qualche tiro Nooo Ti fai male? Sangue Giacomo La da paghiata che dà la mano Che chi cavolo te l'ha data la patente? Tu me lo devi spiegare Anzi preferisco non saperlo Perché se dici tu po' gigio stati bene Le buco le ruote? Le storpo il cane? Chiudi la porta Ma non la so chiudere Ma quella porta si chiude oppure no? Io ho dei dubbi Wow Ma manca un tuffo sai fare tu Manca un tuffo Tu vuoi tuffare bene A meno quello Wow Oh Che miseria Ma qua proprio chiunque ci può salire qui sopra eh Cioè sapevi chiudere la sta vasca? Sta pescina Wow Caspita Ci si è fatto un male cane Ecco Fatta la figura del cavolo Bello che poi se ne vanno Proprio così eh Mi ne frega niente Buongiorno Ma perché tutti mi tirano al do Ecco E guarda Puoi chiamare l'ambulanza Sto male L'ambulanza Non ciotte Ho beccato Sì Sono forte Madonna Mi stavano per tirare giù Prendi quella macchina veloce Si è fermato Forse si sarà fermato perché voleva chiamare l'ambulanza Eh Ho avvisato io in effetti Buongiorno Tutto bene? A posto? Sta bene? Ma non mi dire adesso ha bisogno lui dell'ambulanza Io avevo bisogno dell'ambulanza Non tu Esca fuori Esca Ma perché sono così testarde le persone? Ma quello è un gatto Stanno arrivando Ma non a quello A quell'altro Ok abbiamo fatto un bel po' di cose Ok Festa grande Nessuno si deve salvare Vabbè ragazzi Però a tutti ragazzi Siamo con un'altra puntata di GTA 5 Siamo con una macchina abbastanza rotta Ok fatemi cambiare la macchina E poi Vi saluto Ciao ragazzi Vieni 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 la bella macchina Uè sta schiacci Tutto a posto? Ma con questa proprio vai veloce Che una bellezza Aaaaa Oh buongiorno No ma mi ha lasciato il sugo Aaaaa E' caduto quello Forza muoviti Ci fanno fuori Muoviti E metti in moto Madonna Un'altra volta mi devono coppì Ecco Un'altra volta mi devono coppì Se non si muove Ad appicciare la macchina Vorrei vedere Poi t'appiccio io il cervello Sì fermi Fermo Bella la sua macchina Mi piace Sì sì Se ne vada Poi la Poi la prendo No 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 E perché è scesa? Perché questo Se ne va in mezzo alla strada Ti fai male Ti fai male Sto camion Dov'è il Il golf Non è da questa Da queste parti Il golf Ti fai Ecco Ho spagliato strada Potrei arrivare Il sana e salvo Al campo di golf Buongiorno Potremmo girare prima La macchina ha vissuto Una vita tranquilla Finché Non ci sono stato io Si levi Una volta che sono arrivato io Mi ho rovinato la vita Lei se ne vada Se ne vada Ma che ha fatto la signora Ma che faccio? Mi salgo Andosso l'insalgo Comunque ho trovato in effetti Era da questa parte Il campo da La golf Ok accendo i fari Se quello è il problema Veda Li ho accesi E per voi che solamente uno sta acceso Che l'altro si è rotto? Che ha fatto quello? Oh i cipressi Quanto sono belli i cipressi Conviene togliervi Non ve lo deco Campo da golf Oh quanto amo il golf Oh che bella buca che faccio Olè Punto a me Ciao No sono andato nella sabbia Attenzione a non andare in acqua Perché se no Cioè sei il corso della frizzera Eh si Ah pensavo che tenevi Sai con le macchine là Eh fra un po' li prendo Cioè la prendo Ok questo sarebbe il campo da golf Di Fortnite Che strano che però Non trovo la macchinina Quella Si ci hanno messo il campo da golf Nella pilletta Questa macchina di rapa un po' troppo Maledetta a me che sono andato Magari però trovarla prima Stama Do sta la macchina? Ando sta il mostro Si Ah mostro Aiuto Oh facciamo qualche tiro Oh la macchina No non me la frecate eh Oh però ci sono sbagliati colori Eh dai Oh prima prendo questo Poi prendo quelli a Metti in moto Metti in moto Metti in moto Brum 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 Lei che guarda Ma se si salvava eh Già è assai ciò che ha fatto Wow Oh L'albero Aiuto Oh lì sta scappando qualcuno Andiamo più veloce Oh lì stanno i spettatori Sì sì Buongiorno Oh Bum Ecco Stai in convocabilità Eh lo so Ah no pensavo fosse l'Arc Eh c'era l'Arc in effetti Buongiorno Stai a posto Di più volevate ralentarvi Buongiorno Vuoi giocare un po' Sulla l'hom L'elicottero è facile Grazie Pensavo di ralentarti E' quello che corre Broom broom Mimi Ma è una spinta Servirebbe Non so se cambiare veicolo Ma è il problema Che ho già poca vita Oh questo è blu Oh bello Che figata Qui c'è un altro Ah è bianco Oh è una molla No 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 Non scendete No Non mi fate la contravenzione La faccio io la contravenzione Eh Ma va a viso Buongiorno Volevo vedere dove porta quel sentiero Proprio che il sentiero non è sinonimo di sicurezza Buongiorno signore Tutto bene una passeggiata? Tuck Ho perso il sentiero Ah ecco Un sentiero di collina Non il sentiero di campagna Mi scusi signora Mi sa che l'hanno messa sotto Oh c'è gente qui Booning Attenzione Le mettono sotto Oh questo è un altro sentiero Sentiero di collina Dove andiamo? A destra o a sinistra? Ma è a sinistra C'è gente Meglio andare Insieme alla gente Nel caso dovessimo stare male Almeno sappiamo chi Chiamare Oh ma che va Incontro lo senso Sto scemo La banderina No ho staccato la banderina La banderina Non male che c'è il tertuccio Sennò Male finivo Si stava una macchina da socio Proprio Avevo visto che mi facevo con la mano così Di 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 Sì che martellava Ah Non sai stava infilando una vite Forse si era sbiangiato Hai ragione Sì grazie per la spinta Ho anche turbo Sì Questo è il vero turbo della vita La polizia Oh vedi questo Blu metallizzato Oh il sentiero Ho ritrovato il mio sentiero Quello di altri giorni già Sì C'è il sentiero Guarda che il sentiero non è sinonimo di sicurezza eh Oh c'è il gran turismo Aiuto Che facciamo la gara? Oh mi stanno incollati Ma stanno proprio dietro Lallo Signore signore Su signore Eh sì Ha salvato Gen Oh quello è un eroe Ditegli grazie a quello Mi dobbiamo dire grazie Ma no ha fatto la capriola Se vedevi come capriolava Se vedevi quello come corri Eh quelli si ribaltano Aspetta un attimo Facciamola il saltino Guarda dovrei mettermi meglio Guarda che dovrei prendere una sorta di velocità Perché non so come va a finire Ciao Ah eccolo Spero di farcela Ce la devi fare Ma che da c'è Che Dio mi sei mai Sei tu No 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 Rimettiti bene No In mezzo alle piante Mi metti giato Sì sì Ma che fa Che fai Aiuto Aiuto non giro da niente No dov'è l'elicottero Dove sei Non lo vede Ha lasciato l'arma Che fa Scima giù Le buco le ruote Le storpo il cane No No poliziotti state calmi Ai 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 Sangue Giacomo Guarda Ecco il muro La prossima volta Prendilo meglio Ma non da quella Perché si fa tutto il giro Ma quello che ha fatto E beh A forza Io sono mandata una parte Di una portiera Mi porti la portiera Quella nuova Niente Io non so che cosa fare Loro non sanno cosa fare E va Quella corre Oh Prendilo quello sa Cosa sta facendo E beh Ci mancava quello No Tiririri Ma con caratt beste Sai che passare Una giornata tranquilla No Oh Oh E beh Oh In mezzo a due alberi C'è ne manco a dire Ma Scandiamo Un po' si vola Bellissimo Ma come fa lì Come mi hanno visto Però ci sono visto nella macchina E beh a forza Scendi E beh A forza La ruota Facciamo incastro Notizia Quello è volato Ma c'è una striscia Vuole far parte della striscia Striscia la notizia Rosso Rosso Forse lo vai a prendere dalla trapa No è proprio fissato La da paghiata che dà la mano Ma se in questo modo perdi più tempo Già ci metti tre anni per far parte nella macchina Che chi cavolo te l'ha data la patente Tu me lo devi spiegare Anzi preferisco non saperlo Perché se dici tipo Gigio stati bene Che che ha gridato Sto mascalzone disonesto La prossima volta saltici sopra completamente Buonanotte Ma Volevo parte Volevo parte Volevo parte Spazzinati Oh Questa è no Chi ha fatto la ruota anteriore Ma che cambia da quella che hai spaccato prima A quella Ma non lo so Ma ma che è un pazzo Perché Ma non ha senso Rimani Dai Si è proprio buttato eh Hai chiuso la pazzina Eh Eh sì Giustamente Adesso che gli ho piazzato la bomba Ti potrei rischiare di morire No ma se quanti sparano Ma 3 euro per parte Perché Oh E là sta mezzo aperto Vai Vamos a balarmi Oh Uuu Succede Qualcuno mi aiuti Scusate ho bisogno di aiuto La macchina è indemonia Ecco Voilà Oh Eh un attimo Sto scendendo l'arma Ce ne ho 3000 in tasca Oppure in un'altra parte Che in questo momento In questo momento Non lo posso dire Però Si è fatta sera Vai Passata la giornata Presso A poliziotti A A A medicina A A medicina Eh sì Passata la giornata A A dottori Io come conciarla Per le feste Tenga Vai Massi Continui Vuole vedere C'è il rosso Aspettate C'è il rosso C'è il rosso No Il verde Che faccio la contravenzione Se parte Che succede No Aspetti Porca miseria Aspetti Il rosso Oh C'è il giallo Non può passare Mezza la strada Va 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 Avanti Dai Ma No E' Lo merita È caduto tutto Quello Si è beccato un palo In testa Nini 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 Chi vuole un'altra bomba Allora venga Venga la signorita Venite qui Vi faccio forza Vai Oh in faccia Buongiori signore Tutto bene Ti stanno per uccidere Lo so Oh ma hanno rotto il vetro Aiuto Si tolga Fatemi passare Fatemi passare Mi viene sempre di gratta Nanna Si Che successo Sta schiaccia Arriva Quale era la macchina di cosa Di chi Di kit La macchina Vediamo Eh ma non te la posso far vedere Si tolga Oh lì Ma stanno avviate Capriola Oh bellissimo E sta qui Lì esce acqua Un'altra perdita Caspita Ci sono perdite Su Watch Dogs Ci sono perdite Su GTA Perdite da tutte le batte Dong Scusi per la moto No io la pagavo mica io Ah Ci ho prurito in culo Non dando verde ne è uno Non c'è che ballare Oh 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 C'è ma quello rosso E quello è la moto Che passavo Oh è tutto Cioè riesco a fare Più cose In prima persona Che cose in terza Ok la sabbia Addio Che succede Aspetta un attimo Perché bisogna controllare Perché se no Vado dal meccanico Dove stai Allora Non lo so Addio bimbi Ma vedi quelli come corrono Credono di prendermi Qua si fa pallavolo E il falò anche Boom Oh E questo Come faccio alzato Che è successo Ma dove è uscito quello E questo che vuole C'è un aereo che decolla Secondo me sta arrivando a Bari Non lo so Più trottola vuoi fare Meno trottole E più gas A metano Una gialleringhiere Ho trovato lì Giornali Piante Pietre E chi più ne ha Più ne metta La natura Semafori Ti presento la natura Giorno Ha deciso qualcosa Però lì hai tolto la multa Questo è il fatto Ma ecco che Ma dai Ma luto Viaggia Che ho preso Che ho preso Una pietra Aiuto Aiuto Grazie Buongiorno Da quanto tempo Che non vediamo Un bel capoccione Non esistono più Buongiorno Alla grande Ciao Cazzo Ce la passiamo Proprio bene Non parte più Questo da dove viene Si vede Si vedeva un bel fucile A bomba Puntando Ma vai Ma dici proprio A testa Ma la donna Ma ne bacia A testa Buongiorno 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 Gigi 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 Uh guarda che bello Sarebbe un peccato Se Sapete Ok Carnevale Via Ah vedi questo Sarei nei guai Se per caso Mi voleste dare una mano Non datemi Troppo fastidio Oh ma che volete Mi sono un treno Da oggi in poi Ma con sto coso Ma che ci faccio Ma sapete che vi dico Apri la porta E mettici Un uovo Un altro uovo Ne volevo mettere un terzo Almeno completavamo Ma Annaggia La miseria Vabbè se questa puntata Vi sia piaciuta Se avete Commentato Iscrivetevi Mettete Mi piace L'ho già detto Bella ragazzi Ciao Buonanotte Addio Ciao infermieri Ci vediamo la prossima Al prossimo intervento Ciao Tante medicine Tante belle cose Ciao Ciao Capoccione Capoccione Che altro c'è Ah Stava solamente Quella di pattuglia Che altro c'è Che altro c'è C'è He